Allora, ciao a tutti, volevo fare questo brevissimo video per chiedervi una cosa Volevo chiedervi, mi è venuto in mente, ci sono delle canzoni in inglese, francese o spagnolo di cui non sapete la traduzione e di quali vi piacerebbe sapere la traduzione, sapere il significato Se vi va, scrivetemelo qua nei commenti oppure scrivetemelo come commento al post che sto per fare sul blog e vi racconterò un po' di cose, diciamo io sono un appassionato di traduzione, sono più un interprete che un traduttore però chiaramente ho fatto tanta traduzione nella mia crea universitaria e quindi è carino e ho visto che su internet tirano molto queste traduzioni perché chiaramente tante persone magari non masticano bene una lingua piuttosto che un'altra Io mi fermo all'inglese, al francese e allo spagnolo Però appunto mi farebbe piacere se qualcuno di voi mi chiedesse di tradurre una canzone o di parlare di una canzone, di un testo in particolare di una canzone Quindi niente, se vi interessa aspetto le vostre richieste e ci aggiorniamo al più presto Ciao, ciao, ciao